Questa questione mi ricordo è forse nuova Allora dove hai... Allora ho detto su Suo numero Suo targa Questo è nuovo Questa è nuova Questa è nuova Questa è nuova Ma è carino Dove essere... Di stare qui a sera È abbastanza carino Allora Allora Io l'ho lasciata in questo posto, mio amore Spero che io troverò lui Eh sì, solo lui mi vedemi Spero che bel posto Questa c'è un'altra entrata Allora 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 Questa Questa è la vita! allora che ora sono 11 e mezzo mamma mia che bicycle, bicycle, sempre bicycle guarda gente non vanno a dormire non vanno non vanno a dormire e guarda, non vanno a dormire shops open shops open, meno 50 come stai a morire? come stai amore? oh bene, solo devo un po' riposare va bene, andiamo io ci porto a riposare assolutamente assolutamente che mozzaka mozzaka una volta una volta una volta una volta una volta è bello con tono Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.